Il comune di Castellabate è stato insignito dal prestigioso riconoscimento della 26esima Bandiera Blu e per l'occasione è pronto a festeggiare con una tre giorni, il 5, 6 e 7 luglio prossimi, dedicati al Festival del Mare. Saranno tanti gli appuntamenti in programma, ad aprire le danze la Notte Blu, venerdì 5 luglio dalle ore 20 e 30, con la presenza di artisti di strada, musica e le iniziative promosse dalle attività commerciali sul centralissimo Corso Matarazzo. Sabato 6, invece, alle ore 9 del mattino, si terrà la suggestiva cerimonia di benedizione del mare, con partenza dal porticciolo delle Gatte e visita alla Madonna degli Abissi. Dalle 19 sul piazzale Punta dell'Inferno si svolgerà un importante convegno sull'area marina protetta, con la partecipazione, tra le altre, di diverse istituzioni territoriali e di esperti del settore. Alle ore 20 prenderà il via la serata gastronomica dedicata al pesce azzurro, a cura dell'associazione Punta dell'Inferno ed un originale show cooking sulla Triglia Rossa di Licosa, organizzato da Sun Taniglio e dall'associazione Pescatori. La giornata si concluderà alle ore 21 con il concerto di musica popolare dei Viente Terra. Domenica 7, alle ore 10 e 30, dal porto di San Marco, tanti volontari salperanno destinazione Punta Licosa per la ventiduesima edizione di Puliamo l'Isola con Lega Ambiente Campania. Il gran finale sarà in Piazza Lucia a Santa Maria di Castellabate, dove alle ore 21 si terrà la tradizionale cerimonia di consegna della bandiera blu, mentre alle ore 21 e 30 sarà il turno del concerto Tribute Band di Pino Daniele. In queste giornate, inoltre, sarà possibile prenotare attività esperienziali legate al mare, promosse grazie alla sinergia con le associazioni locali. Castellabate è 26 volte bandiera blu, un prestigioso traguardo che conquistiamo ogni anno grazie al lavoro costante da parte di tutta la comunità, sottolinea il sindaco di Castellabate Marco Rizzo, che prosegue. Vogliamo festeggiare questo successo con una tre giorni che ravviverà la frazione di Santa Maria di Castellabate con una serie di iniziative che spaziano dalla musica alla gastronomia fino allo shopping e alla sensibilizzazione ambientale, tutto questo dedicato alla tutela e dalla valorizzazione di una risorsa così fondamentale come il mare. Il prossimo weekend Castellabate si colorerà di blu con tantissimi eventi che verranno realizzati, anche grazie al supporto delle associazioni del territorio, evidenzia il consigliere comunale Clemente Migliorino, che continua, il nostro obiettivo è quello di istituzionalizzare questo festival affinché possa diventare un appuntamento fisso dell'estate a Castellabate.